NICOLE No, non hai niente Tranquillo, tranquillo Perché quando sei confuso qua fai minchia Minchia, fai minchia Allora, a dove metta la radio? Minchia menta essa da radio A radio Chi pensa a radio penso? Che sei simpatico? Chi penso a dove mi sta portando ancora tu? Chi penso a dove mi sta portando? Va, va, va Ti porto, ti porto Diciamo che siamo già andati E poi ti faccio felice Guarda, vedi, c'è l'acqua, senti caldo Ora ti puoi abbeverare E che sogno molo, NICOLE Ma che fa il bambino Guarda, c'è l'acqua E' bellissimo, guarda Scende, scende Che c'è un amico che ti aspetta Un amico Un amico E questo amico Guarda avanti Guarda avanti Sì Io come amico e come padre E a te Forza Forza E ti porto dall'amico E poi questo Oh, non lo conosci Amico Perché tu credi che il film sia finito? Non è finito? Sì, finito Ma deve continuare Ancora? Ancora, ancora E quando va a finire questo film? E' finita la prima parte Ci sarà la seconda Certo Guarda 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 che scenario Chi sei la Sicilia? Un set A cielo aperto A cielo aperto A cielo aperto Sì I film In Sicilia Non veniscono mai Perché c'è tanto da raccontare Non ci credi? No Prendi una pietra E che fai con questa pietra? Tu piglia Chi avete? E così Capito San Petro sogna Sì, San Petro Chi avete? Ricordati tu A ogni pietra che prenderai Da questa terra di Sicilia Lì Troverai una storia da raccontare O almeno uno spunto Per inventare una nuova storia Chi sei a Sicilia? Chi sapete? Chi sapete? Guarda Raffadale Ah sì sì Raffadale Dove abbiamo girato tante scene Raffadale Il figlio di Mario Lì abbiamo girato tante scene Hai capito? Ecco perché i film non finiscono mai in Sicilia Con questa pietra Con questa pietra Con questa pietra Ma questa pietra Non c'è Aspetta Chi c'entra Edro? Che va a fare Edro? Chi c'entra Edro? Perché lui darà un nuovo spunto E una marcia in più Oveglio di Don Mario Boh Hai capito? Con questa pietra Noi faremo il nuovo film Con questa pietra Ma non l'hai detto tu che sei San Petro? A monica mia Dimmi una cosa E che c'entra il figlio di Don Mario? Qua peggio? C'entra, c'entra perché il prossimo film Sarà Tutta una sorpresa E' confuso E' normale No, un sogno confuso Un sogno confuso Si è confuso Si è confuso Capita? Confuso sottofondo Tutto dopo E' ecce E' ecce Naro Ingeza Ingeza I' ecco Grazie a tutti.